State preparando l'arrivo del caldo? Fatelo con i climatizzatori Aria Energia. Straordinaria offerta prestagionale. Innovativo climatizzatore con soli 29 euro al mese e potrete avere un secondo climatizzatore in omaggio. 2 al prezzo di uno, installazione compresa. In più, Aria Energia vi regala 2000 kW di corrente elettrica per il vostro climatizzatore, utilizzabili in un anno. Basterà assicurare il contratto di fornitura con il partner di Aria Energia. Strepitoso, non è vero? E ancora in omaggio un modulo Wi-Fi per accendere o spegnere anche da fuori casa. E potete recuperare il 65% della spesa grazie alla detrazione fiscale. I climatizzatori Aria e l'Energia purificano l'aria dai pollini, hanno la funzione deumidificazione e la funzione pompa di calore per riscaldare gli ambienti anche nelle mezze stagioni. In più, garanzia di 5 anni su tutti i componenti di ricambio, assistenza immediata in tutta Italia. Chiamate per informazioni. Ariel Energia. Che bello. Bentornati, bentornati. Ci siamo sentiti la canzone di Peppo, che è un nome d'arte questo qua, perché lui il nome vero è Ucciattu. È un grande, però devo dire, è un nome d'arte, quando fanno ridere. Bene, intanto si sono aggiunte anche altre persone. Ricordo che stiamo in diretta qui con voi. Si è aggiunta Pina, che è quella delle tenants, di cui abbiamo mandato il video. Quella fa 3 tenants all'ora, fa il 3 al litro. Quindi, però ieri stava lucida, devo dire, molto lucida, aveva sudato. Poi c'è Celeste che lei ribadisce: sono alta 1,60 m, sì. Punto alla nata. E poi Roberto Antonella che ci segue da Pompei, che saluto. Pompei, Napoli e provincia. Fatto bene. Non lo sappiamo. Adesso il mio caro Marco, che facciamo? Ecco, adesso è arrivata la volta di mandarvi, di proporvi qualche stroppola. In gergo tecnico si chiamano stroppole. Sì. Bene. Qualche stroppola su WhatsApp, perché c'è stato un periodo in cui i messaggi su WhatsApp che mi arrivavano da parte degli amici e delle amiche, e uno come noi li ho numerati i video, allora 1, 2, 3, 1 vuol dire il video numero 1, cioè si mesceva, però a questo ci arriva. E allora pigliavo questi messaggi, li scaricavo, li registravo, poi li mettevo insieme, li proponevo in radio, e subito dopo che li mandavo in radio mi aprivano le male parole, perché io poi dicevo anche nomi e cognomi di chi erano, con tanto di fotografia, con tanto di grande figura di merda incorporata, che poi non è che si mantenevano, erano anche coloriti di linguaggio, folcloristici. Ma certo, ci stava Roberto per esempio che mi mandò un messaggio stunganur in coppa tangenziale, e mandato un sacco di volte, e ero prenura che chi la ripeteva sempre sta cosa, e ero diceva veramente ancora già arriva manco in coppa tangenziale, è bellissima, no? Ciao Roberto, che ti saluto. Vedete, questa è una grande famiglia, veramente. Sì. Siamo amici, parenti, cugini. Una grande famiglia, ma arrivano i bullet in mezzo, guardiamo spartere. No, non scappate nel momento del bisogno. Ecco. Bravi. Perfetto, siamo pronti? Siamo pronti. Abbiamo ritagliato qualche stroppola, qualche corbeille che ci ha mandato, in particolare Anna, di cui dopo ti farò vedere una fotografia. Anna, devo dire, veramente ci manca solo fioc e fosse proprio un pack, cioè voglio dire un gioiello di ragazza. Anna, grazie di esistere. Adesso godetevi questa rapida sequenza di corbellerie. Vai. Mannaggia. Fabio, per cortesia, vedi di fare il possibile, eventualmente allungati a San Giorgio, a Piazza Municipio, quello li fa i biglietti del Napoli, tanto sono distinti, sono 20.000 persone, ci sta ancora un tempo, capite? Fammi sto piacere, perché mo, capite, vanno a mandare i documenti, questi poi non c'è oh cazzo caccia cagare. Ha fatto la traduzione simultanea. Non c'è già fa logopedia. Rita, allora te lo dico di nuovo, no? Insieme siamo noi, perché ormai a noi ci hanno fatto come scaricabarilla. La pasta a barilla, dai. Alla scuola, all'asilo nostro, qualsiasi problema a scuola nostra, a scuola nostra. Ormai siamo fatti come scaricabarilla. Vai, quella si vuole convincere. Non ce lo ripeto. Non hanno fatto che medi e noi ci stiamo andando per sotto, capite un poco? Non facciamo scaricabarilla. No.
No, maestro, guardate che io ci ho fatto la pizzetta e l'hot dog. L'hot dog. Il panino non ce l'ho fatto, però deve mangiare la pizzetta e l'hot dog che ha nella cartella. Poi se se l'ha mangiata alla colazione non fa niente, perché io ce l'ho fatto per il pranzo e la pizzetta e l'hot dog. Ciao Vincenzo, in ogni sognatore, capito? Mi raccomando, sogno. Ciao, buonasera. Ciao. Che voleva dire? Non posso dire brutte parole perché mi sono promesso che questo mese non dicevo brutte parole, solo dicevo Meno male che si era rivoluto. Ah, fatta la visita non è niente, la bocca, mi metto la bocca, i diti la bocca, che freva. Una bocca e te la Capito, non è niente, non è niente. Ma ora mi state a capire, c'è la freva, ma stanno visitando per più o meno a vicenda la quando io mi metto i rienti, capito? Che si chiama freva che riente. Forse ho capito, forse voleva dire che ha un po' di febbre a causa dei denti che sta mettendo la bambina. 3 euro, entro 3 giorni ce la fa sapere, 4 settimane e dopo 4 settimane disattiva da solo, 3 euro comunque, cammino. 3 euro, sì, 3 euro. 3 euro, ma di che? E dopo... È lubrificante per la lingua, perché sta messaggio. Se loro te l'hanno mandato a te, ci mandano un messaggio e ti disattiva da solo. Vabbè, hai capito? Il messaggio si è capito. C'è stato c'è stato un periodo che WhatsApp era invaso da questi messaggi vocali. Diciamo che sempre ci sono, che quelli girano veramente, che veramente ma ha pazzacata la lingua pure a me questo. Sì. Sai quale mi fece morire a me? Ma credo di aver riso per minuti e minuti interi. Quel ragazzo che sta mandando un vocale ad un amico anche abbastanza sciolto in italiano, eccetera eccetera, poi da fuori stava in bagno. Lo so perché lo so. Ma mi fece veramente, mamma mia, ho riso tantissimo, davvero. Pasta e zucchero. Simone, se vuoi, questa è alta comicità, questo è umorismo anglosassone, ragazzi. Questa sarà la foto di Anna con lei che è prodiga a mandarci queste belle cose. Ecco, godetevela. Eccola qua. Un fiore. È bellissimo. Com'era bella. Parasole Renato Zero. Ma tu ma dai, un bastardo. La retta è tutta invidia. Anna, sei bellissima, Anna. Ma che è questo? Questa cosa. Fa sempre questo. Usaccio, che sta conosciuto. Poi non ho capito, ti dice Renato Zero. Io amo Renato Zero, ma che scherzi, ma dai, è uno dei miei cantautori preferiti, ma che scherzi. Io a volte lo imito pure. Beh, è troppo bello secondo me. Senti che poi le serate, quando tu fai serate un po' come le faccio anch'io, cioè Renato Zero è uno di quelli che te la fa partire una serata. Certo. Certamente. Quando parte col triangolo. Il triangolo, oppure esce fuori tutta la vera identità delle persone. Sì, quello si chiama test della botta. Mi vendo, io sono il mio cavallo di battaglia e mi vendo. Cioè... Non avevo dubbi, Marco. Non avevo dubbi che su questa cosa qua. Poi chi sono le altre canzoni? Ecco, per chi fa serate, quali sono le altre canzoni? I riempivista. Infogagente. Io così li chiamo in cerco. Qualche infogagenta, per esempio. Ce ne sono tantissime, c'è 50 special allora, diciamo che quello va a fasce d'età. Ci sono, credo, posso confermare che ci sono dei pezzi che abbracciano veramente tutte le età, dai ragazzini. Per esempio, sarà perché ti amo. Gloria di Umberto Tozzi la conoscono tutti, e questa cosa è bella perché comunque è un pezzo degli anni alla fine anni 70, anni 80, cioè la conosce anche una ragazzina di 15 anni, quindi significa che infoca proprio la situazione. La ragazzina di 15 anni infoca quando sente partire questo pezzo. E delle più recenti credo che uno degli infogagente sia Urlando contro il cielo di Ligabue, e la cosa sorprendente è che oltre a
ad infuocare una generazione come può essere ragazzi di 20 anni oppure come può essere noi di 40 anni che hanno visto gli esordi di Ligabue, oggi prende anche la persona più anziana, per esempio. Ligabue. Sì, una canzone come Urlando contro il cielo, che è stata ascoltata veramente in tutte le salse. Tutte le salse prende. Sì, prende moltissimo. Ligabue dice. Non ti piace? Sì e no, è un po' il geometra della musica, ma pare un geometra catasta che torna dall'ufficio e va a cantare sul palco. Tu giuro, cioè io l'ho visti tanti, sono andato al Palamaggiore a vedere il concerto di Ligabue, non è che sono un chiacchierlo che parla. Per un geometra, e l'1:30 finisce, esce dall'ufficio, va a farti proprio posare sul palco. Poi mentre sta cantando avevo pure la telefono a geometra, ma qua si è schiattata la cannola, aspetta, sto finendo sto pezzo, poi risolviamo il problema. Magari finisce il pezzo e te lo va pure a risolvere. No. Allora, poi ci sono per esempio poi fra le varie canzoni, io devo dire, quando si fanno le serate in genere si tasta un po' il polso della gente, certo. Perché tutti quanti di primo acchitto sembrano tutte quante persone per bene. Sì. Poi basta che gli sganci un Rosario Miraggio e capisci un attimino il risvolto trash della situazione. Diciamo che se già con Nino D'Angelo partono, vuol dire che qua si arriva praticamente a Nulatitanda tranquillamente, macchina 50, prendere la scetta e fai tutto quanto, le fai in discesa poi. Gigi D'Alessio vecchio stile, le lenzuola arrotolate. Beh, scomigliato stai rumeno tu. Quello è un test. Nino D'Angelo diciamo che fa da spartiacque. È vero. E te ne scina sempre. Nino D'Angelo, cioè, ma il numero di Nino D'Angelo Vabbè, non parlare male di Nino D'Angelo. fa da spartiacque fra quello che è il trash e quello che è il convenzionale. Capo si va a finire sempre squallor. Lo squallor è veramente un pezzo. Noi però dovremmo mandarlo qualche pezzo degli Squallor. Non ci sono i video, però possiamo far scorrere le immagini di Arrapao. Che grande film, una scena che non dimenticherò mai. Palla pesante, no? No, tu a chi vuoi più bene, a mamma o a papà? A Pippo Baudo. La stessa intensità di cose. Intanto qui continuano a scendere le persone che ci guardano, devo dire che sono molto interessate. Il livello della discussione effettivamente oggi è molto molto basso, quindi vi capiamo. Ma che ne sai tu se non hai visto gli Squallor? Che puoi capire della vita? Cioè con chi sei cresciuto? Ma ce l'ho con Ligabue, con geometri lo comune. Dai, per favore, già Vasco è un altro fatto, che poi ci sta questo conflitto fra Vasco e Ligabue. C'è stato un tempo in cui si diceva che ci fosse veramente quest'astio tra i due. Secondo me è molto più costruito che è vero. Sicuramente sì. Hanno smentito tutto. Sì, francamente, Fredo. Anche perché sono due generi di cose diverse. Vasco per me è più geniale come cosa. Vasco ascolto, sì, noi lo ascoltiamo. Saluto anche Anna che è entrata adesso, ci ascoltiamo un po' di musica se Simone è d'accordo, e poi subito dopo vi faremo vedere un video che sono due amici suoi. Sì? Non c'è niente. Sono amici miei. Colleghi pure. Ok, va bene. Sa per niente. Andiamo in Kafka sulla spiaggia. Hai capito? Tutto andà a posto. Proprio sulla spiaggia si va a Kafka. E poi Kafka, che tu conoscerai, è stato un grande pensatore. Non dici cose. Questo è quello che sappiamo di Kafka. È stato noi siamo qui per erudire il nostro. Li vogliamo erudire? Erudiscimi. Allora, Kafka è. Non vale. Wikiloffa è nato fatto. Adesso ci stiamo per vedere. Ci ha mandati un'altra amica. Uno dei video che è stato veramente un messaggio che è girato in questo periodo. Qualcuno magari se lo è ritrovato anche sul proprio telefonino. Se Simone è d'accordo, mi raccomando, so che tu proverai un trasporto immediato. Se ho capito l'argomento, sicuramente sì. Lo so, però insomma mantieniti. Va bene, però ti faccio conoscere. Cercherò di. Io già li ho conosciuti. Già li hai conosciuti? Sono bravi. Bene. Facciamoli vedere. Okay. Sono due perle di ragazza. Questo è un bimbo, così che non c'entra nulla. Quando qualcuno dà per scontato che le tue patatine siano da condividere. Questa è la faccia del bambino Giaruso e bisognava farlo vedere. Eccolo l'amico nostro,
dice qualcosa? Di quanto amore, questo quando stiamo insieme e non esiste più una nuvola. È un lusigno. Canta. Di quanta voglia di partire, e che voglia di ballare, e la notte approfondita. Tu perciò mi hai chiesto quali sono gli infuoca gente. Questo è l'infuoca. Sarà che sto bene, perché non penso più. Questo non sanno se fosse su mussi tu si girava il musci, non è possibile. E voglio solo cancellare, ora esisti solo tu. Agitare i voci. Assomiglia a una mia amica, non dico il nome, Ciao, però. sono Carrera. Ciao Pasquale, vorrei conoscerti. Sì. Sono una biondina tutto peso e vorrei incontrarti dove abiti. Come dire il pezzo forte, guardalo. No, ma Sì, si sta pulendo la bocca, si mangia da salse, capito? Ora si ripulisce un pochettino la cosa. Perché fai questo sguardo obbrobrioso? Dai, c'ha un perché. Ha un perché. Sì, un perché non uscire. No! Ma magari capisci, cioè ci sta chi è attratto da questo tipo di cose. Ecco, vorrei conoscerle queste persone e casomai consigliargli un buon terapeuta. E capire da cosa sono attratti. Adesso De gustibus. non è vero, ragazzi, perché poi alla fine certe cose possono piacere. No, appunto dico de gustibus. Anche tu quando eri piccolo hai avuto un passato glorioso. Adesso stiamo per vedere un video delle cose impossibili. In che senso? Ecco, ci sono dei fatti che una volta non si spiega. Cose assurde che si pensa non possano mai succedere e invece sono successe, sono state raccolte in un video, vabbè, non tutte quelle che sono state documentate con un video, e noi ci guardiamo guarda cosa. Parli di paranormale, parli di no, cioè nel senso di para vabbè, vediamo il video e capiamo, vai. Molto bello, molto interessante. Io non so tu, adesso volendo aprire un discorso un po' più. Per me questi sono miracoli. Sicuramente sì, sono delle combinazioni che difficilmente si verificano nella vita, voglio dire. Poi un saluto vorrei farlo al volo, mi è arrivato da Lina Mastro Giacomo che dice: l'associazione Arcora, ciao, l'anno scorso hai presentato il nostro evento Cult Food, saresti disponibile anche quest'anno? Qual è il problema? Non c'è problema. Non c'è problema. A casa nuova. Problema. Ah, poi non so pro, si ancora free. Si contro. Cioè il programma free, quando faccio il pro faccio il po'. Invece no. Certo no, l'evento che si svolge a Casal Nuovo. Ecco, fine giugno, insomma, questo periodo qua. È bello. Che evento è? Si parla di mangiare. Ok. Si mangia, c'è un palco, c'è gente. Poi a Casa Nuova non è che fanno un evento ogni settimana. Allora tanto che fanno qualcosa, fatto quando fanno tutto e quindi si popola di cose. Beh, questo dovrebbe essere un volano per altri eventi in tante città della provincia. Certo. Certamente, perché solitamente, siccome i soldi sono sempre pochi, allora non sanno chi se la dà. Veramente i soldi non ce ne stanno proprio, non è che sono pochi. Bravo, di solito non ci stanno, quello è sempre quello. Se non c'è la trippa da spartire, poi dopo uno dice di sponsor, ma lo stanno Gino Salumiero fu sponsor. Perché quello tutto al più ti può dare un quarto prosciutto per fare l'evento, non di più, di solito funziona così. E invece ci sono realtà che funzionano come questa, che allestiscono cose che hanno un certo valore. Meno male che sia così. Perfetto, abbiamo qualche altro amico che si è aggiunto? Abbiamo Sonia, Carlotta, Isabella, bella Isabella che saluta solo Tranchi, però io mi ritengo offeso, anche perché inizio un programma, avevo anche proposto andiamo a prendere un caffè con Isabella, però invece io adesso me ne tiro fuori, guarda. Sì, però poi detto, quella si è fatta le tendenze, cioè. Io l'ho detto, quella che si è fatta le tendenze. Simone, vabbè. Isabella fa sempre questa, cioè, prima c'è non posso buttare una parte che subito gli questione, cosa. Poi c'è Isabella che ci saluta. Sonia, ciao Sonia, complimenti per la scelta. A quest'ora Francesco Turzo, Acit bro. Brother, fratello. Bros, fa boss e brothers. Bro. Allora, però è carina questa cosa.
Tu avevi una notizia, o meglio, fra le cose... Sì, tra le cose allucinanti che possono accadere. Abbiamo visto il video di morti sfiorate miracolosamente. Io vorrei sapere dopo quelle persone come sono morte. Se sono morte. Vabbè, faccio anche io così oggi, va bene? Ok. Scendo anch'io insieme a te. Vai, saliamo. Buonasera. Salve. No, se no dice che sono giù, Mattino, no? Dicevamo, a proposito di morti sfiorate, morti allucinanti, eccetera, eccetera, c'è una notizia che ci arriva dagli Stati Uniti, dove un signore di circa 40 anni purtroppo è deceduto, ma tu non indovinerai mai per quale motivo. Indovina? Ma diciamo pure che mi è morto proprio, perché c'è tanti ma cosa sapeva Kiss, perché va a buttare perché è morto? No, allucinante. Voi pensate di che morto è morto il morto? Ha fatto una scorpacciata una scorpacciata di cioccolato. È morto intorzato di cioccolata. Esattamente. Io ho un amico, si chiama Maurizio si muore con la cioccolata. Non esagerate perché la notizia... Meglio la marenna, con le marenne che ti fai tu, campi 100 anni, la cioccolata tieni in mano. Perché? Perché nella cioccolata, in particolare in quella quasi totalmente amara, quindi quella fondente al 60-70% e il resto me lo porti e oltre, ci sarebbe una sostanza che per il corpo umano, assunta in maniera... Ciao Assunta. Non assunta il nome, assunta nel senso che se mangi... se assumi Assunta. Ma non che prendi il posto di lavoro, però non lo prendi il posto di lavoro, ma non cazzo pigli sti notizie? È un assunto, chi dai? Cioè, se assumi assunta e questa sostanza praticamente invade il tuo corpo, muori. E qual è questa sostanza? La teobromina. La sapevo. La teobromina. Tu mi sorprendi. A volte mi sorprendo anch'io. Giorno dopo giorno devo dire. Quindi se vedete una teobromina per strada, la lasciate stare, evitate. Non ci date conferenza. Andate diritto da Assunta. Ci date conferenza a teobromina perché veramente è cattiva, è molto infame. Vogliamo dare un'altra bella notizia sulla cioccolata? Fa ingrassare. Non è vero, non è verissima. Non è verissima questa cioccolata. In particolare parliamo della cioccolata fondente, ok? Scienziati, medici, dietologi, parcheggiatori, tutti quanti insieme. Un tabaccare fuori la strada che le vende pezzi di cioccolata, eccetera, eccetera, sostengono invece che la cioccolata aiuta a dimagrire, anche perché la cioccolata è proteica. E che significa? Uno in mezzo che mangia e poi mangia la fellicana in un chilo dimagrisco, quello pure è proteica fellicana. Stiamo facendo televisione scientifica. No, nel senso che è proteica e quindi non ha questa percentuale grassosa che aiuta ad ingrassare, e soprattutto assunta quella di prima assunta a prima mattina. A prima mattina Assunto non si può guardare, perché Assunto già quando si trucca e si veste è uno scumbino, figurata a prima mattina. Però voglio dire, caro Luciano Onder di Medicina 33, dove tu sarai in questo momento, ti starai rivoltando nella tomba. È morto Luciano Onder? Non ancora. Allora, quando morirai, perché dovrai morire, tu andiamo a morire, saprai che un giorno è stato detto questa cosa. Ma è vera questa cosa? È verissima. Io mangio cioccolato non ingrasso. La cioccolata fondente, questa tesi, questa informazione sta stronzata, diciamo. Assolutamente no. Potete verificare internet. Esatto. Mangiate un chilo di cioccolata, poi vedete se avete messo 10 kg e l'avete messi 2. No, tutto è partito da una ricerca che l'Università di California ha condotto proprio sulla cioccolata. In California non è che vanno a studiare, vanno a mangiare cioccolata, poi dopo si pesano e capiscono quando la cioccolata fa ingrassare. Non è vero, perché gli scienziati dell'Università di California hanno preso dei campioni in 6 paesi europei, 1500 persone adolescenti, quindi nella fase della crescita di 6 paesi europei. Quindi è stata così. È stata... Allora, noi adesso quindi abbiamo
abbiamo sdoganato la cioccolata. Esatto. Voi, Ciardone che ci state seguendo, potete mangiare la cioccolata. Chi l'ha ritta Marco. Però a Isabella ci piacciono anche le mandorle. Dice che pure in mandorle fanno dimagrire, così Isabella te l'hai fatta amica per la vita. Isabella, puoi mangiarti i secchi di mandorle, cioè, le secchiate di mandorle, poi ci pigliamo a mandorlato in faccia. Fantastico. I confetti ci chiamiamo per faccia, funziona così. E comunque poi la cioccolata contiene anche tante altre sostanze che beneficiano la mente umana e il corpo umano. Per esempio? Per esempio le endorfine. Bravo, cosa servono le endorfine? Le endorfine sono le intuzzano. No, le endorfine sono delle ghiandole. Sono mandorle che vanno a finire la cioccolata, così facciamo contente pure a Isabella e si può mangiare. Isabella, scofanati pure tranquillo, si può darsi il costume di vai giù, già sai. No, la cioccolata rilascia delle endorfine che aiutano l'ormone della felicità. L'ormone della felicità, così tranquillamente. Devo dare un'altra notizia strunzata simpatica che così magari dirai anche che il ruoto furn fa dimagrire, dietetico e light. No, ma quello non posso. Ma Arena se c'è friarielli diventi così. Quello non posso dirlo, mi dispiace. Ma ci vai, finiamo tanti fatti, voi non può dire, ragazzi. Ho detto fatti reali, ragazzi, fatti reali, andatevi a documentare quello che vi abbiamo raccontato. Lui scherza, ma io sto dando delle notizie reali. Andatevi a fare una marenda. Se volete ingrassare. Come dissi venerdì vicino a quelle due. Qualsiasi argomento. Ma sì, buttala in mezzo, buttala una. Vogliamo sfatare dei miti, per esempio? Oh. Sì, vediamo un mito da sfatare. Dimmene un. Per esempio questo. Einstein. Su Albert Einstein si dice che andasse male in matematica. Invece non andava. Invece non è vero. Albert Einstein andava benissimo in matematica, soltanto che quale fu il problema? Perché nacque questo mito che poi è stato sfatato? Perché una rivista di tanti anni fa, americana, praticamente pubblicò questa pagella di Albert Einstein sulla quale però c'erano dei voti molto bassi, ma il fatto che ci fossero voti bassi non significava che Albert Einstein andasse male in matematica e in altre materie. Sì, buono, non erano bassi. No, perché all'epoca, quando viveva Albert Einstein, le votazioni, il metro di votazione andava da 1 a 6. Mi sono spiegato. Quindi il suo 5 in matematica era come avere un 9 più o meno oggi. E quindi questo è un. Ma tu sei sicuro che sto fatto? Io sono sicurissimo. Come il fatto della cioccolata? Come il fatto della cioccolata. Andate in pace. La festa a poco finisce. Ok, giusto, queste notizie ci piacciono, devo dire, ma uno che si fa prima o dopo che le ha date? Secondo me prima. Cioè che se non ti fai prima non ti escono queste notizie. Come si chiama questo sito? www.mifaccio e mi rifaccio. No, questa è una pagina che potete tranquillamente trovare su Instagram. Oppure in bagno. Lo possiamo dire? Lo possiamo dire? Sì, come? Non lo puoi dire? Su Instagram, e la pagina si chiama Miti da sfatare. È seguita ve lo dico in tempo, da più di 35.000 follower. Cioè 35.000 non ce ne stavano buone. Guardate com'è la casistica. La casistica è difficile. E da oggi ci siamo anche lui che ci siamo iscritti come se fosse uno spiddetto. No, ma io già da tempo in realtà. Tu già lo vedi. Io già da tempo. Lo spiddetto di scemo, capito? Andiamo via lui e ci accoppiamo con gli scemi. Vabbè, tu allora intanto mentre tu trovi un'altra, cerco qualche altra notizia interessante di cui non potremmo fare a meno, ecco. Simone preme per dire ragazzi mi sta scappando. Ok, devi andare a fare cacca? No, la musica, la canzone. Di nuovo, ritorniamo in musica. Poi di cosa parliamo? Già scelto? Non ancora. Fatto bene? Non lo so. Ce lo fanno vedere, ci parino pure un po'. Ci parino, è certo. Grande Beltrame, conosciuto in tutto il mondo, devo dire. Sì? Sul pianerotto. Io non lo sapevo proprio. Ma
musica senza Hai ragione, no, non è vero, lo conoscevamo, anche perché non è la prima volta che abbiamo fatto la scuola insieme. Sì. Allora, Isabella che era ciuccio, insomma, aggiungiamo pure alle mandorle, pure la ciuccio severa. Perché giustamente mentre noi parliamo, le immagini non sono proprio in diretta. No, è vero. C'è il poco di differita che dice 4, 5, 10 anni, e quindi noi andiamo che voi ci rispondete a una cosa di cui abbiamo parlato tempo fa, e quindi a volte non riusciamo a capire come ce ne fotte. Stavi dicendo? No, io volevo un'altra notizia. Sì, siamo in chiusura. Siamo in chiusura, vediamo questa notizia. È capitata una storia molto molto singolare. Sei stato con una femmina. Finalmente, ragazzi, abbiamo svelato l'arcano. Volesse cielo. Niente, non si batte chiodo da un bel po'. Caliamo un velo pietoso su questo velo. Non fare questi questo argomento, che quelli dei bambini devono crescere ancora. Che poi vedi, tu dici, tu fai radio, fai web tv, fai le serate, fai animazione, però io davanti al genere femminile io perdo tutta questa. Perdi il pelo. Perdo il pelo. Ci perso pure vizio. Ma tu te che si mette l'anima in pace. Infatti me l'ha già messa l'anima in pace. Come da quieti. Sì. Scivolano sul ghiaccio della tua ricciunamba, diciamo. Ma non si tratta di essere omosessuali, no? È proprio una questione proprio. Io davanti al genere femminile mi imbarazzo. Perché? Non lo so, mi intimorisce il genere femminile. Che devo fare? E divento una persona totalmente imbranata e potremmo parlare a notizia. Ti piace sta argomento? Mercoledì lo tratteremo. Vabbè. Dopo Giuseppe Borsello. Ma guarda che piacciono i timidi. Ah sì? A molte donne piacciono anche i ragazzi timidi. I ragazzi. I ragazzi. I vecchi no. È un fresco, ragazzi, è un fresco. Voi perché non volete venire qua a buttare un po' il sangue insieme a noi? Però vi rendete anche che veramente è fatto bene, non lo so. Non si sa. No, volevo dare quest'ultima notizia molto molto curiosa di questi due ragazzini di circa 23-24 anni. Anzi, ragazzini. Sì, piccolini. Io te teniamo 50 anni, no. Per noi sono ragazzini, giovanotto. Pensa che io e te quando facciamo 90 anni, che si cadano nei 50 anni, che sto? Ragazzini. Un'unità di misura molto relativa. Sì, molto relativa. E che cosa è successo? Si sono conosciuti sul web, hanno condiviso questa esperienza social per qualche mese e poi hanno deciso di incontrarsi. Hanno deciso di incontrarsi, si sono fidanzati, si sono anche innamorati. Una coppia gay? No, un ragazzo e una ragazza, esattamente. E che cosa è successo? È successo che dopo un po' di tempo hanno deciso di sposarsi, ok? Quindi questo significava che il ragazzo dovesse raggiungere la ragazza. Abitavano in luoghi abbastanza lontani. Questo fatto l'avesse scritto? Sì. Vabbè, dopo lo dicevo in Inghilterra, soltanto che uno abitava al nord e l'altro esattamente. No, erano più distanti. Secondigliano. Grumonevano. Esattamente. E che cosa è successo? Hanno iniziato ad organizzare il matrimonio, soltanto che il ragazzo ha cominciato ad avere dei ripensamenti. Certo, okay. Un ristorante, a chiesa, il bubiniere, io cominciavo a pensare, ho 24 anni, sono giovane, non mi voglio sposare, a che se non una saccia proprio, perché un anno su un social va bene. Solo social? Si erano visti in un anno pochissime volte. Ok, quindi che cosa ha pensato questo baldo giovane? Avendo paura, non avendo il coraggio di dare la notizia alla ragazza via social, che cosa ha fatto? Si è finto morto. Genio. Si è finto morto. Telefona alla ragazza imitando la voce del padre, dando alla ragazza questa bruttissima notizia. E che cosa ha scaturito tutto ciò? La ragazza ha vissuto delle settimane in lutto, profonda depressione. Dopo qualche settimana decide di andare a far visita ai genitori del ragazzo. Ma come non ci è giunto quando era vivo e ci va da morto?
c'è un problema di fondo, cioè che arrivata a casa dei genitori dell'ipotetico morto, la madre e il padre, che non sapevano assolutamente della bugia che aveva inventato il ragazzo, quindi si lasciano scappare dalla verità. Quindi al momento in cui quindi vostro figlio non è morto, no, nostro figlio sta faticando, sta lavorando.